Cetti dove vai amore? Cetti? Dove stai andando Cettina? Dove vai? Dove vuole andare Cettina? Mi ha sentito a me. Dove vuole andare? In giro, in giro, sta camminando. Ci prova Cetti. Ci prova Cettina. Eccola. Ecco come cammina Cettina. Guardate come si alza e poi si butta. Nemmeno un mezzo secondo, poverino. Si sta esercitando parecchio Cettina. Vero Cetti? Ci esercitiamo tanto. Adesso pure si esercita. Cetti, andiamo a mangiare. Facciamo la pappa Cetti. Dai Cetti, coraggio, forza amore. Dai, cammina amore. Qua abbiamo la partita in corso. Ecco qua, adesso giocano. Arriva Gio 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 Asso, Asso. Asso. Dove va Asso? Asso. Cetti, Cetti. Vieni qua Cetti. Dai, amore, forza. Vieni, Asso. Vieni, Asso. Quanto è bello, Asso. Asso, quanto è bello. Mi state litigando, Futura e Gio? Che c'è, amore? Che c'è? I giocatori, i giocatori. I giocatori. Vero, amore? Ti piace giocare, Martino? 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 Con questa testolina assorta. Eh, Martino? Bello. Eppure Tagherino è bello. Tagherino, Asso. Eppure Tagherino, Asso. Cetti, dobbiamo andare.